E li ditte il suo piano tutta la notte fanno gemiti, iè gemiti, iè gemiti, sa raga su di San Giovanni gemiti Ma che c'è? Sicuro, puoi essere? E quindi lei soffre di insonnia? No, io soffro di raggia, perché cazzo dal suo palazzo fottono tutto e non fotto solo loro Allora